Gentile Italia, gentile pubblico, gentili telespettatori, ok? Oppure telespettatori se non so che uno. Oggi ti portiamo a vedere una delle città più magiche d'Italia che noi avevamo già visitato, ma quella volta famosa che sai abbiamo perso i video, ok? Allora stiamo andando a vedere Matera, sì, una taglia, guarda a destra che bello, Cioè io dico le mie cazzate, ma e stiamo andando in un'area camper nuova che sembrerebbe una, come si chiama, una masseria. Andiamo in un'antica masseria e guarda che simpatico il percorso per arrivarci. Su la verità, su una busina non fa che bello. Pulmino, quante belle avventure, porco ciclismo. Dio. Vabbè, ma io ero nel mio, inutile anche che fa quella faccia da cazzo, perché la sua corsia era tutta libera. Sì. Anche perché l'antico detto del Singano dice: minta il mio, tinta il tuo. Idem anche per il codice della strada, cioè si ripercuote. Che bello, guarda l'antica masseria, che bella l'antica masseria. E c'è sto asfalto che sembra sterrato, perché è color sterrato, invece non è sterrato. Qua dici girare a sinistra. Sì, questa come credo. Cazzo faccio io? Perché come cazzo si fa a entrare là? Non si può. L'area camper la conoscete? Stranieri. Turisti, ok? Aspetta che mi fermo, che parlo con gli altri. Però diceva la destinazione lì, cioè che forse si entra dall'altra parte, dai, guarda qua che c'è anche il cartello. Non so il nome, te l'avevo detto il cartello del sì? carico scarico, aveva la freccia che indicava avanti. No, grande Ale, guarda che strade da bici, porca puttana! Bello qua da bici, cazzo, no ma... Io che pensavo romanticamente un bel picnic. Ma che qua là, picnic? la bici. Guarda, porca puttana, se avevo la mia, cazzo! No. Qua a sinistra, sinistra! Sì. Un po' più stretta secondo me potevano metterla, e così i camper vanno meglio a entrare, perché così è troppo larga e dispersiva, secondo me, no? Minchia che puzza, che bello! Adesso attenti i miei amici, grande Singano, hai avuto una bella idea invece di andare nell'area camper là in mezzo alla statale, di andare in questa antica masseria tipica. Guarda quanta tipicità, guarda, è pieno di tipicità, pullula di tipicità, cioè, ho preso sotto la tipicità. Bello. Ah sì, era un gambero. Oh, che bello! Mi ispira tanto sentimento. Carissimo, buongiorno. Avete prenotato? Mi ha chiamato 10, no, 20 mezz'ora minuti fa. fa per tre camper. Allora, fammi una cortesia, vi metti un attimo qua, così scegliamo insieme i posti dove mettere. Sì. Ok, grazie. Quello dietro non è con noi, è francese, non è nostro. Ciao anche voi qua! E che caso! Madonna, E che caso. coincidenze! Ma io non lo so, ci troviamo sempre dappertutto. Madonna. Come mai? Stessa telepatia! Sarà perché ci vogliamo bene? Volete stare all'ombra? Sì. Solo per mangiare. C'è un posto là, uno qua. Sì, tu che sei più corto, puoi metterti più corto, però mettiti per metterti dritto. Tanta roba. No? Tanta roba, stortissimo, quindi vieni via con cuni e robe del genere, perché veramente, diciamo, la bolla è una cosa che non c'entra nulla con questo posto. Però guarda che roba, in più c'è anche la sorpresina, che non è quello che pensi te, che non ti razzo le mutande, no, non è quel tipo di sorpresina, è una bella sorpresina, poi la vedrai. Ti anticipo già che se vieni in estate potresti un po' sbroccare, come ci hanno insegnato i nostri amici, perché giustamente fa caldo, la strada magari non era impegnativa, però magari sai, dicevi accidenti, abbiamo sbagliato strada dove stiamo andando, in più ti ritrovi che non riesci a parcheggiare, avresti il posto all'ombra perché è tutto, diciamo, sfalsato e potresti innervosirti, quindi insomma prevediti, insomma, anche già una piccola sfuriatina a qua moglie o con chi che te sia, insomma, ecco. Allora, recensione del famosissimo pane di Altamura. Allora, premettiamo che io non capisco assolutamente nulla di cibi, vini, birre, mi fa veramente a cagare il cazzo. Se avevi un pane così lo butterei via. Certo, sì, è vero. Confermi? Sì. O è sarcasmo? Sì, niente, cioè, No, a me non piace. non Mangiare... piace? No, infatti ho detto, premesso che non capisco un cazzo, a me non piace. Buongiorno signor cane tipico, come andiamo? Ci avviciniamo piano piano
Ah, che bella la mia mamma. Ah, c'è fatta carezza. Ah, che bel cane tipico. Ah, che bel cane, ma che vuole la carezza anche da te. Dai, povero cane. Poretto, non mi ha fatto neanche... No, ma che bagni, donna ignorante. Delle cappelle. Ma che cappelle, donna sessuale, sono le tombe della morte. Guarda Giacomo. Porca miseria, va che roba. No, no, ma è bellissimo sto posto, è bellissimo. Grazie Singano che ci hai trovato. Una merda, niente, zero. Allora ragazzuoli, il carico è qua, quello qua è scarico, perfetto, col tombino, relativamente semplice. Farò un smerdaio con la mia cacca del nautico, però dopo con la gomma in qualche modo rimedio. Bello, quei tavolini, è tanto bello sto posto, gentile pubblico italiano e non... guarda, c'è tanta roba. Guarda, il lampadario, il bellissimo lampadario tipico. No, vedi Ale, te lo dico, guarda. Prodotti tipici, io l'avevo detto che qua c'è la roba tipica, è tutto tipico, vedi, prodotti tipici. Sti che roba, guarda, snasa. Sembra, cosa impari? Fa cosa? Invece di prendere quelle robine lì. Dove lo... Ah! Vabbè, ma niente, sacca suo cuoretto. E tu, chi capisce, chi ha tutti a raffo, perché è tipica e viene fatta a Taranto. Robe dell'epoca tipica. Ma non hai preso la targa, Giacomo? No, vabbè, volpe assolutamente no, proprio no. Direi tipo donnola, cioè tipo... è fine le coste, le ossa sono fine e sono anche molto lunghe, che cazzo è sta roba? Un ciupacabra. Ti arrendi? Sì. Ti arrendi? Ok, mi rendo, vai, cos'è? Era una volpe preistorica. Ma va! Sì, E era una così... Anche lei è una volpe. ma che è poco da mangiare. Aspetta, perché abbiamo il bambino che ci racconta le cose tipiche. Cos'è che hai da raccontarci? Qua, raccontaci. Che ti hanno detto? Niente. Ok, notare la postura da Pieroangela. Cos'è che ti ha detto la signora Giacomo? Che in ogni scaffale con le ossa fossili, quello che è, c'è un numero, una lettera, poi se non capisci cos'è c'è un libro con il numero e la lettera e te cerchi il numero e la lettera che stai Ma cercando. cos'è che hanno trovato? Anche il cinghiale, le ossa del cinghiale. Hanno trovato le ossa del cinghiale? Sì, quindi te potresti trovarti il cinghiale Che figata. davanti al campo. Che bello. Tornato peluche, te le sei ricordato il peluche? Ciao amico, che sei tornato a trovarmi di nuovo, ma che bello questo cane, che lui arriva tutto gentile, si fa carezzare, vedi? Ma sì, sei un cane felice, sei, guardalo. Ciao Nina. Sì, abbiamo fatto proprio bene a sbatterci quel pelino in più per trovare un'alternativa alla solita area camper facile da raggiungere, ossia la prima, quindi la prima soluzione è andare a trovare un qualcosa di diverso. No, Giacomo, scusa, guarda là, le tombe sono aperte, ci sono gli zombie in giro, guarda che la tomba sia aperta. Ma io ti ho detto che metti che uscivano zombie e quelle Ma a robe quest'ora lì. no, gli zombie escono più tardi. Sì, vedi, da qua hanno bucato e sono usciti da qua. E anche qua, vedi, e da qua hanno aperto le tombe e sono usciti. Quindi bisogna stare attenti che adesso ci sono... girano, cioè. No, quella lì non è aperta. No, poco, non è aperta, va che roba. Cioè, gli zombie vengono qui. Sì, E cosa fanno? cioè rotolando giù, Eh, qui stanno al buio e fanno il zombie raduno? e poi di notte Cosa? esplode. Ho capito. Sì Giacomo, oddio, è attento che c'è tanta roba strana, un po' preistorica. Guarda qua le grotte di una volta, Giacomo, guarda, con i cosi forse per mettere i vini, qualcosa, o i portaoggetti. Guarda che il forno di una volta medievale, sono tutte le cose medievali, i cinghiali che combattono, vedi? Che figata. Oddio, guarda, avevano già inventato quelle cose. Sì, avevano già inventato le pentole. E anche l'elettricità. Sì, ma è una presa vecchia. Guarda qua il forno, guarda il forno della pizza, qua facevano la pizza i preistorici, vedi? E qua? Formiche che trasportano mille piedi. Che bello le formiche che trasporti. Guarda qua Giacomo, cos'è sta roba? Oh my god, hai una torcia? Guarda qua. Oh mio Dio, Che non entrino qui le zombie. che non ci siano i pipistrelli qua, Giacomo. Andiamo a vedere, andiamo avanti. Non ho sentito così. Controlla se ci sono i pipistrelli. Ah, io non vedo niente. Piccoli esploratori. Ok, non c'erano i pipistrelli.
She said I never wanna leave you, but I gotta go. And then she left me for a reason that I'll never know. But I don't mind, I'm feeling fine. My mama told me all the things that I already know. Sometimes I feel it in my bones just like an animal. She's on my mind, I guess I'm not alright. But I've been through this shit so many times, and I can't deny, I'll give it one more try. I'm hoping things go differently this time, 'cause she could be right, she could be right. Mama told